Amiri! Amiri! Cappotto! Nooo! Andiamo! Andiamo! Ticcio! Ticcio! Cappolo! Hai hai! No, mamma mia! Che colesco! Che colesca! Peramotti! 1-0! Stai avanti, sto davanti a porta! Ho fatto da... Ho fatto da orgoglio! Dov'è qua? Dov'è qua? Dov'è qua? Salve! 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 Ma questo trasso è... Ma questo trasso è... Ho già vinto, lui è forte! Vai! Vai! Vi chiamo! Manifortuna! Guarda la mano! Bravo, bravo! Il mio compagno! Keita della squadra dei rossi è la più forte! Nooo! Sono tristissimo! Perfley, perfley! Oh! Cos'è lì? Lì è lì! Sì! Mi saluto per il secondo tempo eh! Salì, non me toqué! Salì! Bravo, bravo! Eh, pensavo forte eh! Pensavo che non fosse!